San Stino di Livenza. Caos lungo la A4 per un semirimorchio adibito al trasporto di calzature che ha preso fuoco tra San Stino e Cessalto direzione Venezia. Sul posto sono giunti i vigili del fuoco e la polizia stradale. L'autostrada è stata chiusa nel tratto interessato con uscita obbligatoria a Porto Gruaro per i veicoli diretti verso Venezia. È stata riaperta dopo alcune ore. Mestre, i dipendenti della grande distribuzione si sono ritrovati come da programma per raccontare le proprie condizioni di lavoro nei negozi che chiedono sempre più disponibilità o impongono orari maggiorati o spezzettati. Uno sciopero di portata nazionale, quello di sabato mattina, indetto dai sindacati di base per tutte le aziende aderenti a Federdistribuzione. Murano, un 74enne australiano soggiornava senza parenti sull'isola per vedere Venezia. Poi non ha più fatto ritorno nella struttura in cui era ospitato, facendo perdere le proprie tracce. Ha lasciato un messaggio nella stanza che ha provocato particolare apprensione. Così i vigili del fuoco e protezione civile si sono messi a cercarlo. Poi la sorpresa. Il 74enne non era affatto depresso, anzi è stato ritrovato a Porto Venere mentre proseguiva la sua vacanza italiana, in ottime condizioni di salute. Mestre, per aiutare le persone di sesso maschile, l'urologia dell'ospedale dell'Angelo ha aderito alle iniziative che durante il mese di giugno sono dedicate alla prevenzione delle patologie urologiche. Sarà possibile effettuare una visita preventiva gratuita su prenotazione nei pomeriggi di ogni mercoledì di giugno fino ad esaurimento. Si può aderire chiamando il numero verde 800 822 822, attivo dal lunedì al venerdì dalle 9 alle 18.